Amore, stasera mi porti a cena? No, io non esco con donne sposate. Ma io sono tua moglie. Mi dispiace, non faccio eccezioni. Guarda, questa mi è piaciuta. Ma tesoro, ma lo sai che sei davvero bella? Ma io ho il fidanzato. Eh, ma una come te ne meriterebbe almeno due. I fidanzati. Vabbè. Ah, non vedo l'ora di andare in ferie. Ma chi lo dici? Guarda, però quest'anno devo stare attento, eh. E perché? Guarda, tre anni fa, vacanza in Sardegna, mia moglie è rimasta incinta. Complimenti. Eh, complimenti. Due anni fa, vacanza in Sicilia, mia moglie è rimasta per la seconda volta incinta. Bellissimo. È bellissimo. L'anno scorso, vacanza in Croazia, mia moglie è rimasta per la terza volta incinta. Ma è fantastico. E quest'anno dove vai in vacanza? Non lo so, ma quest'anno mia moglie viene con me, eh. Eh, beh.